Cavo dalle nuvole, più avanti del caldo del sole, sull'ultima stella lassù se verrai. Tu vivrai con me, in un'isola fantastica, e un mondo vedrai di lassù. Un mondo da sotto nell'unico, un uomo per sé. La terra, la terra, la terra, sarà senza frontiere, la terra, la terra, ci porterà fortuna. La luna, la luna, per noi sarà domani, semmami, semmami. E' ora, è l'ora. Tu vienes. Allora? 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 Abbiamo avuto un plan di roma in Roma. Ocule, madame, ocule, ocule, ocule. Sì, il momento che il giorno che si poteva scegliere. Ha avuto un accident vasculare. Si ho detto che lei aveva dei sequai. Madame Girard, vostra vecina è venuta te vedere. Non posso parlare, sono desi. Ma lei comprende, non? Non, non? Madame Gérard è una amica. Non mi preoccupi di tutto. C'è noi. Voi me lasciano occupare di lei. C'è lei che lei è. Degagé! Degagé! Degagé!